Amici della Lega Calcio 8, benvenuti all'ottava giornata della Serie A2, girone del Ciriaci. Si affrontano la capolista Real Granella, prima a 15 punti contro lo Studio Cesaroni, quinto a 8 punti. Tutto è pronto per questa ottava giornata. Batterà il Real Granella in maglia bianca, Studio Cesaroni in divisa completamente blu. E si parte. Real Granella che attaccherà dalla sinistra alla destra dei posti delle schermi in questo primo tempo. Ovviamente a parti invertite lo Studio Cesaroni. Manovra la squadra di casa sulla destra. Ruggero ha girato subito il lob in area di rigore, controllo difficoltoso per l'attaccante del Real, poi rimessa laterale guadagnata, la batterà Angelucci che lascia il compito al suo compagno. Tramacere la gira, si va verso sinistra, ancora Tramacere, appoggia sulla destra, fa girare palla con calma Real Granella, questi minuti lo Studio Cesaroni affronterà la partita in 7 uomini. Sta per arrivare l'ottavo uomo. Rimessa intanto per Gnagni, che gioca corto, rischiosa ma buona la giocata di Scaffidi. Gnagni, scusate, pronto alla rimessa lunga. Il pallone preda dei difensori del Real Granella che provano a ripartire. Pallone appoggiato sulla destra. Disimpegno così e così qui per Cannella. Pallone che finisce fuori, non era un pallone difficile da controllare. Guadagna una rimessa in zona offensiva la squadra in maglia bianca che manovra ancora sulla sinistra, il cross in mezzo, allontanato ancora senza troppi complimenti dalla difesa dello Studio Cesaroni. Ricomincia dalla sua tre quarti la squadra di casa. Ottimo il dribbling qui sulla destra, la conclusione, il primo grande intervento di Gnagni in calcio d'angolo. Il tiro è stato tentato da Zaccagnini che aveva trovato un buon angolo, ma è stato altrettanto bravo Gnagni a dirgli di no. Calcio d'angolo per il Real Granella. Battuta tesa in mezzo, pallone allontanato poi con qualche difficoltà dalla difesa dello Studio Cesaroni. Mette ordine a centrocampo il Real, subito il pallone lungo, esce Gnagni, ma la sfera era calibrata troppo lunga e allora può andare Gnagni dalla rimessa. Strano scambio con Scaffidi, ora va al lancio lungo l'estremo difensore dello Studio Cesaroni. Buono il controllo in zona offensiva da parte di Valentini. Va alla rimessa Scaffidi, ancora Valentini, il tocco in avanti a cercare la giocata da parte del numero 8 Carcagnolo, che poi subisce un colpo, non c'è nulla secondo il direttore di gara, ma la rimessa è sempre per lo Studio Cesaroni che è pronta a batterla per Cannella.
Vediamo se opterà per la lunga gittata. No, è corta per Cannella. Ancora per il cross in mezzo, deviato forse da parte di Carcagnolo. C'è il primo calcio d'angolo della partita in favore dello Studio Cesaroni, che nonostante l'uomo in meno sta comunque dimostrando di avere una buona organizzazione. Calcio d'angolo battuto in questo momento. Ottima la finta di corpo da parte di Bastianini, che rischia però in contropiede. Può distendersi il Real Granella a grandi valcate con Zaccagnini. Pallone giocato indietro per il tentativo che sibila il palo da parte di Angelucci. Vicino al gol il Real Granella con questa conclusione staffilata di Angelucci, che ha sfiorato il palo. Non ci sarebbe stato nulla da fare per Gnagni. Insiste ancora a metà campo la squadra di casa. Prova a spingere sulla sinistra dopo il pallone distribuito da Tramacere, che qui va con il lob sempre sulla destra a cercare il solito Zaccagnini, ma parabola data con i giri troppo lunghi. Non c'è nulla da fare per il numero 3. La rimessa ancora di Gnagni, che ha servito ottimamente Bastianini. Poi un tocco e scintille in campo subito tra i due calciatori. Qualche scaramuccia in campo, vediamo che decide il direttore di gara, li ammonisce entrambi. Sembra che hanno chiarito i due calciatori, si trattava di Bastianini e Ruggero. Due cartellini gialli e si può ricominciare. Ancora il Real Granella che manovra il pallone sulla destra per lo scatto tentato da parte di Angelucci. Servizio troppo lungo, non c'è nulla da fare. Rimessa ancora per lo Studio Cesaroni. Bastianini, mezzo a due. Si comporta bene il numero 5 dello Studio Cesaroni, che apre tutto sulla destra. Guadagna ancora una rimessa laterale la squadra in maglia blu, che sembra non voler premere sull'acceleratore, ma sta contenendo gli attacchi del Real Granella, che non trova facili spazi, esclusa la conclusione di Angelucci di un paio di minuti fa. Siamo giunti all'8° minuto di questo primo tempo, ancora 0-0 il risultato qui al Ciriaci. Si chiude bene lo Studio Cesaroni, che va al rilancio, nessun problema per l'estremo difensore Pitruzzella, che ha già battuto per i suoi. Avanza Ruggero. Vede il portiere fuori dai pali. Valentini prova la conclusione dell'anno, ma il pallone si perde in fallo di fondo e riparte subito il Real Granella. Lungo lancio a cercare l'avanzata, il cross in mezzo, che era un sorta di tiro tentato da parte di Angelucci. Pallone che scorre tutta l'area di rigore, nessun compagno pronto al tapin vincente, ma ancora pericoloso il Real Granella, che stavolta manovra sulla sinistra. Il cross in mezzo a cercare Ruggero, chiude stavolta la difesa dello Studio Cesaroni. Ottimo l'anticipo, ma ancora Scaffidi che mette ordine, va a rilancio lungo nella zona di nessuno, se non dell'estremo difensore Pitruzzella, che ha già battuto. Solita azione sulla sinistra, stavolta prova il tiro, il grande intervento di Gnagni in calcio d'angolo.
Buona stavolta la conclusione dalla tre quarti, senza andare al cross. Si è dovuto distendere. L'estremo difensore ancora qui dal limite dell'area. Può tentare la conclusione che finisce fuori di un soffio. Arriva il primo time out di questo primo tempo al 10° minuto sul punteggio di 0-0. Si riprende dopo il primo time out con il lancio lungo di Gnagni a cercare i suoi, svetta di testa la difesa del Real, controlla con calma la difesa ospite, lungo rilancio, azione che può diventare pericolosa, sbaglia però la sponda centravanti dello studio Cesaroni. Qui può partire in contropiede il Real con Zaccagnini, converge verso il centro, buona l'azione, Scaffidi lo ferma in modo irregolare ed è calcio di punizione in favore del Real Granella. Sul punto di battuta Angelucci e Tramacere, si può optare una conclusione mancina a giro o di potenza con il destro, senza escludere ovviamente un traversone. Vediamo che decideranno i calciatori della squadra in maglia bianca. Fischia l'arbitro, barriera 2, parte Tramacere col sinistro verso la porta, pallone che sfiora il palo. Ancora pericoloso il Real Granella che approfitta di un calcio d'angolo, pallone al limite per Zaccagnini, conclusione al volo che finisce fuori. Gnagni alla rimessa, adesso soffre l'uomo in meno, lo studio Cesaroni sta resistendo agli attacchi del Real Granella. Qui lungo lancio di Gnagni per la sponda al limite, la giocata solitaria da parte di Carcagnolo. Poi rilancio sbagliato al limite dell'area, prova il piazzato Bastianini ed è il primo intervento di Pitruzzella di questa partita. Ha messo paura al Real Granella anche lo studio Cesaroni con questa conclusione che ha un po' rotto la supremazia territoriale della squadra di casa. Adesso Zaccagnini, 1-2, ottimo, ancora per Zaccagnini che si vola sulla destra. C'è calcio d'angolo, prova a convergere in mezzo il numero 3, ma c'è una deviazione, anche secondo il direttore di gara sarà calcio d'angolo. Pronto a batterla la formazione del Real Granella con Angelucci. Cross in mezzo di Angelucci, arriva il colpo di testa da solo in mezzo all'area, c'è il vantaggio del Real Granella. - 1-0 dunque per la squadra di casa, che è passata in vantaggio con questo colpo di testa imperioso in mezzo all'area che non ha lasciato scampo a Gnagni. La rimessa adesso è in favore dello studio Cesaroni con Bastianini che la gira per Petrillo. Pallone provato a essere consegnato a Carcagnolo, ma può ripartire ancora il Real Granella. Qui il lancio però è totalmente nella zona di nessuno e approfitta di una rimessa laterale lo studio Cesaroni. Intercetta però Zaccagnini che prova la conclusione al volo, la tocca Gnagni, ma che coraggio del numero 3. Calcio d'angolo, l'ha toccata ovviamente Gnagni, quindi può usufruire di questo tiro dalla bandierina. Real Granella, ancora un cross pericoloso, limite dell'area, il sinistro che sbatte sul corpo di un calciatore dello studio Cesaroni, quindi sarà
corner dall'altro lato rispetto a quello battuto pochi secondi fa. Il fischio dell'arbitro. Cross in mezzo, stavolta allontana bene di testa lo Studio Cesaroni, che può andare in contropiede, ma è troppo solo Petrillo. Nessun problema per la difesa del Real, che si dimostra essere squadra molto solida e concentrata. Non a caso è prima in classifica, senza sconfitte. Manovra Ruggero, gioca a 3 con il portiere. Qui tocco superficiale da parte della difesa, per fortuna del Real Granella, che non c'erano calciatori dello Studio Cesaroni pronti ad approfittarne. Adesso rimessa Gnagni, lungo lancio a cercare la sponda da parte di Carcagnolo. Arriva il fischio dell'arbitro, che ha visto una spinta ai danni del numero 8, ed è calcio di punizione in favore dello Studio Cesaroni, che può approfittare di questa buona possibilità. Siamo in zona completamente centrale, buona per una conclusione di potenza o a giro. Proteste della difesa del Real. Vediamo come deciderà di sfruttare questo tiro da fermo la squadra ospite. Sul pallone sembra voler andare Bastianini. Gambe larghe per il numero 5, in attesa che l'arbitro dia l'ok alla battuta. Barriera 4 per il Real Granella, sistema la barriera Pitruzzella. Fischio dell'arbitro, parte Bastianini con il destro piazzato, ed è 1-1 Studio Cesaroni. Bellissima conclusione. Tutto è pronto per riprendere il gioco dopo il pareggio bellissimo di Bastianini, direttamente da calcio di punizione. È ripartito il Real Granella, qualche scaramuccia tra due calciatori. Qui c'è un tocco e il cartellino giallo. A un calciatore del Real Granella. La punizione è in favore dello Studio Cesaroni, animi che si sono surriscaldati dopo l'azione del pareggio. Direttamente da calcio di punizione. Non si è capito sinceramente il motivo della discussione in campo. Sembrava un'azione di gioco normale, un bellissimo calcio di punizione realizzato dal numero 5, ma evidentemente c'è stata qualche parola di troppo. Quando arriva il secondo time out di questo primo tempo, al minuto numero 19, Real Granella 1, Studio Cesaroni 1, a risentirci fra pochissimo. Si riprende a giocare sul punteggio di 1-1, punizione Real Granella. Lungo lancio, c'è un tocco in area, cadono entrambi i calciatori in questione, forse una spinta da dietro, denunciano i giocatori della Granella. Poi il sinistro da lontano, Gnagni in calcio d'angolo. Calcio d'angolo a favore del Real Granella. È pronto Angelucci. Cross in mezzo, allontana la difesa dello Studio Cesaroni.
controlla il pallone in mezzo al campo. Cianca, Tramacere che ha girato, pallone ancora a cercare Zaccagnini che è solo, controllo con il destro, poi in mezzo con il mancino e allontana definitivamente il numero 17 Scaffidi. Rimessa dal fondo per Gnagni. Scambio solito di testa con Petrillo. Pronto ancora Gnagni, lunghissimo rilancio con i piedi, allontana la difesa, pallone conteso a centrocampo, il fallo è in favore del Real Granella. Valentini, il capitano, non è d'accordo, ma l'arbitro ha deciso così, quindi punizione Real Granella. Ruggero si intestardisce nei dribbling il numero 6, pallone con il piatto in mezzo che resta lì, nessun problema per Gnagni che raccoglie. L'ha servito Bastianini, ottimo il tocco a cercare il capitano ma è troppo corto, Tramacere dal limite, gira per indietro, ancora la super risposta di Gnagni. Autore già di 3 parate da incorniciare l'estremo difensore dello Studio Cesaroni. Qui c'è il cross in mezzo, ancora Gnagni che respinge, Bastianini gioca pericolosamente rasoterra, un pallone in aria, ma è Real Granella che in questo momento ne ha di più e cerca il vantaggio. Cianca, Ruggero, gira per Tuzzi, Cianca, pallone che filtra in mezzo dal limite, sbaglia un'ottima occasione Tramacere, poteva sicuramente fare meglio il numero 10 con il sinistro, non ha inquadrato la porta. Cesaroni che riparte dai piedi di Valentini, lungo lancio a cercare la solita sponda stavolta di Bastianini che non va a buon fine, pallone a centrocampo ancora rilanciato, ma la difesa Real Granella si chiude sempre molto bene. Studio Cesaroni le 2 volte che è andata con la palla rasoterra verso la porta si è sempre reso pericoloso, con i lanci lunghi fatica un po' di più. Ruggero, Tramacere, Cianca, ancora Ruggero, difesa chiusa dello Studio Cesaroni, non è facile trovare un varco, ci prova ora Tramacere, filtrante col sinistro ma si deve necessariamente tornare indietro e allora Cianca, un paio di minuti alla fine del primo tempo, quando si continua a dialogare in mezzo al campo ma si riesce ad andare oltre per il Real Granella. Tramacere ancora prova il lob, nessun problema per Gnagni che lascia scorrere sul fondo, cercava il servizio per Angelucci, lungo rilancio di Gnagni, ci prova con la sponda di testa Bastianini ma non ci arriva Carcagnolo, anticipa molto bene in questo caso Scaffidi, il suo avversario, contrasto con Ruggero ed è calcio di punizione in favore dello Studio Cesaroni. Un po' di ghiaccio per Scaffidi che era andato in anticipo. Subito battuto il calcio di punizione, prova la conclusione il capitano Valentini che finisce fuori di pochissimo. C'è stata la deviazione però in calcio d'angolo da parte di Pitruzzella, quindi siamo pronti al corner che arriva in questo momento. Scaffidi prova a prendere l'ascensore e andare più alto di tutti, ma il suo colpo di testa finisce per non impensierire la difesa. Ancora Bastianini che prova il piazzato,
è sempre pronto a questo tipo di conclusioni. Il numero 5 stavolta finisce decisamente fuori rispetto alla porta, difesa da Pitruzzella. Ruggero, lungo rilancio a cercare la sponda in avanti, ma si chiude bene la difesa dello Studio Cesaroni. Gnagni coi piedi a cercare il suo compagno in avanti, ma il pallone è già finito fuori. Ringrazia comunque Bastianini per il servizio. Può andare sulla fascia pugliese. Buona l'azione del numero 15 che guadagna una rimessa laterale molto veloce, esterno destro del Real Granella. L'arbitro però ha visto un tocco, quindi la rimessa è in favore dello Studio Cesaroni. Solita azione con la testa, stavolta insieme a Scaffidi, ed arriva in questo momento il fischio finale del primo tempo. Real Granella 1, Studio Cesaroni 1 qui al Ciriaci. Partita molto divertente. Parte il secondo tempo. Ricordiamo il parziale della prima frazione: 1-1 fra Real Granella e Studio Cesaroni. Lungo lancio qui a cercare il controllo in area da parte di Carcagnolo, che guadagna un importante calcio d'angolo. Già battuto, sempre Carcagnolo. Tocca indietro, il pallone che arriva al capitano. Poi la conclusione da lontanissimo, pallone deviato, ancora calcio d'angolo in favore dello Studio Cesaroni. Sul pallone Scaffidi, che serve il capitano Valentini. Cross morbido, nessun problema per Pitruzzella, che è pronto a rimettere in gioco lungo con i piedi. Delizioso il controllo da parte di Pugliese sulla destra, ma pallone che alla fine finisce in fallo laterale a favore sempre del Real Granella. Cross in mezzo, allontana la difesa dello Studio Cesaroni, ancora la conclusione, Gnagni miracoloso. Vicinissimo al vantaggio il Real Granella, che insiste ancora sulla destra. Pugliese! Che gol ha fatto! Ha battezzato l'angolo e ha battuto Gnagni. Nuovo vantaggio Real Granella. Minuto numero 2, Real Granella che si è riportato già in vantaggio, stavolta conclusione imparabile per Gnagni. Qui ancora la squadra di casa che prova l'azione con il lob di Angelucci, troppo lungo, tutto da rifare ora per lo Studio Cesaroni, che aveva resistito al pareggio. Adesso si trova di nuovo sotto. Lungo lancio, ottimo il controllo di Tuzzi, che guadagna una rimessa laterale. La batterà Salvucci. Ancora Salvucci, lungo il lancio. La rimessa ancora di Gnagni. Lancio sempre dalle retrovie, allontana la difesa del Real. Poi Valentini, elegante sulla sinistra.
Buono il tentativo di tocco in mezzo di Tiziano. Tiberti. Qui rimessa alla granella dopo un disimpegno errato dello Studio Cesaroni. Battuta adesso, pallone riconquistato dalla squadra in maglia blu. Solito lancio a cercare un isolato Carcagnolo che allarga le braccia in segno quasi di resa. Non è stato servito bene stasera il numero 8. Adesso cerca di incunearsi in aria, ma chiude ancora benissimo la difesa del studio del Real Granella. Esce per Cannella. Ancora il lungo lancio, stavolta preciso per Bastianini. Vicino il capitano, preferisce andare profondo Bastianini, pallone deviato. Ancora lungo, qui ottimo il colpo di testa a cercare l'affondo. Pallone ancora sulla destra e la risposta di Gnagni con i piedi. Al limite ancora pericoloso sulla sinistra. Il Real Granella con Salbucci. Pallone che finisce fuori, ma vicinissimo al 3-1 la squadra di casa. Per Cannella. Tiberti. Pallone innocuo tra i piedi. Estremo difensore. Salbucci. Angelucci. Guadagna la rimessa laterale. Riconquista un buon pallone in mezzo al campo lo Studio Cesaroni. Vediamo se Bastianini ne approfitta. Già però due uomini su di lui. Fermato. Chiede il tocco all'arbitro, il numero 5. La rimessa è in favore del Real Granella. Salbucci ha già rimesso in gioco. Marino. Tramacere. Tuzzi. Marino. Preciso con il destro all'altro lato. Ruggero. Fa girare palla Real Granella. Ancora Marino. Profondo, buono qui il tocco. In area di rigore. Pallone ancora al limite. Tramacere che cercava lo spazio per la conclusione. Fermato dallo Studio Cesaroni che non riesce a ripartire. Ci prova ancora con Bastianini. Non era facile il controllo. Ha fatto il massimo il numero 5. Pallone ancora preda della difesa in maglia bianca. Tramacere. Pallone in mezzo. Allontanato. Ancora Tramacere. Ci prova Tuzzi dalla distanza. Pallone alto. Rimessa a Gnagni. Marino. Valentini. Tiberti. Ancora Valentini. Pallone sulla sinistra per Bastianini. Romagnolo tenta il 1-2 col tacco, era una buona idea ma ha fermato tutto il Real Granella che riparte. Piccoli passi, prova la conclusione mancina il capitano Tuzzi.
Pallone che finisce fuori. Cross in mezzo, ancora al limite, il sinistro che va ad un passo dal 3-1. Calcio d'angolo ancora in favore del Real Granella. Cross in mezzo e Gnagni che blocca la sfera. Riparte Bastianini, sempre elegante, ma sono asfissianti le marcature del Real Granella, non è per niente facile trovare spazi giocabili. Complice anche un ottimo possesso di palla. Ora il solito Tramacere, passano molti palloni dai suoi piedi. Qui in mezzo il cross e un'ottima occasione sprecata da parte della squadra in maglia bianca. È arrivato questo tiro cross di Angelucci che stava per diventare un assist. Riparte ancora lo Studio Cesaroni, pericolo scampato per 2 volte nel giro di pochi minuti. Resta in partita la squadra in maglia blu. Valentini, morbido con il destro per Bastianini, ne ha 4 intorno. Si rifugia dal suo compagno per Cannella, anticipato però dal pressing di Tramacere che se la porta ancora sul sinistro per Angelucci che può scaricare la conclusione. Murata alla fine, il pallone si impenna e finisce in calcio d'angolo. Calcio d'angolo ancora in favore del Real Granella. Battuto all'indietro per Tramacere. Tuzzi, Ruggero. Si va a vedere ancora Tramacere. Riceve in questo momento. Tuzzi sbaglia il controllo e la rimessa è dello Studio Cesaroni. Già battuta. Bastianini dal limite. Scarica il destro che finisce non lontano dalla porta. Riparte ottima l'azione sulla sinistra da parte di Salvucci che poi viene anticipato dal buona giocata difensiva. Riparte Studio Cesaroni, Valentini, Bastianini, Carcagnolo dal limite, prova a girarsi, arriva il fallo secondo il direttore di gara ed è calcio di punizione in favore dello Studio Cesaroni. È caldo il destro di Bastianini che è già andato a segno nel primo tempo. Vediamo se sarà ancora lui a provare la battuta a rete. Bastianini e Carcagnolo pronti a pochi passi dal pallone. Barriera a 4 per il Real Granella, fischia l'arbitro. Parte Bastianini con il destro, il palo pieno. Ancora Bastianini dalla distanza ed arriva il pareggio ed è 2-2 dello Studio Cesaroni. Minuto numero 14, Bastianini ha raggiunto il pareggio. Punizioni stasera davvero difficili per il Real Granella. Tuzzi anticipa Tiberti,
Male però, può inserirsi ancora il capitano Tuzzi che prova il cross in mezzo deviato. Calcio d'angolo in favore del Real. Pronta la battuta di questo corner. Forte in mezzo, Gnagni che respinge con una mano, poi completa il disimpegno Tiberti. Siamo già nell'area di rigore del Real Granella che è ripartita. Era in completo controllo del match ma non riusciva a chiuderlo. La squadra di casa è arrivato il pareggio di Bastianini. Ci aspettano 10 minuti finali davvero interessanti. Qui Tuzzi che salva il pallone in campo. Serve però Valentini. Tiberti, buono di prima per Carcagnolo che tentava di ridare il pallone alla corrente. Tiberti ha capito tutto, Salvucci che riparte, allarga sulla destra. Marino, pallone sulla destra, va sul fondo e l'arbitro opta per il tiro dalla bandierina. Adesso il calcio d'angolo, colpo di testa di Ruggero, pallone che rimane lì e spazza alla fine la difesa dello Studio Cesaroni. Tuzzi ultimo uomo, se la cava bene qui i tre centrali. Tramacere, Tuzzi, Salvucci, Marino. Morbido, anticipato Gnagni da un suo difensore, sarà rimessa laterale in favore del Real Granella. Tuzzi, Ruggero, prova a girarsi e a scaricare il sinistro anticipato. Ora limite dell'area, il cross in mezzo di sinistro ed arriva il tapin vincente del Real Granella. 3-2, bellissima azione. Tornato in vantaggio il Real Granella, 8 minuti alla fine del match. Valentini, Tiberti per Bastianini sulla fascia sinistra, cerca lo spazio, serve Valentini che scarica il mancino, poi Tiberti da lontano ed arriva l'intervento in calcio d'angolo. Non perfetto qui l'intervento di Pitruzzella, per sua fortuna il pallone è finito in calcio d'angolo. Studio Cesaroni batte con Valentini, tocco ancora per il numero 10 che tenta la battuta ma colpisce in pieno Carcagnolo. Spazza Real Granella, ma adesso lo Studio Cesaroni a premere. Valentini, mezzo al campo ancora il capitano, a spazio, scarica il destro, sta per diventare un assist per Carcagnolo ma il pallone finisce sul fondo per la rimessa in favore dell'estremo difensore Pitruzzella. Qui scontro fra numeri 10 in mezzo al campo, vinto da Tramacere. Tuzzi, ancora Tramacere, Tuzzi, gira il pallone Salvucci,
Ancora un'azione pericolosa sulla destra. Ruggero mette il pallone in mezzo, Ruggero rimane lì, poi la conclusione Mancini al volo, ma la tocca involontariamente Scaffidi. Sarà calcio d'angolo per il Real Granella. Cross in mezzo, deviato, ancora calcio d'angolo Real. Gnagni stavolta senza problemi, fa ripartire subito i suoi. Lunga la rimessa, vediamo se Bastianini ci arriva. Rimessa laterale in favore del Real. Tramacere che la gira a cercare Salbucci, ma la sfera non ha dosato bene il passaggio, troppo lungo. Ancora un intervento, stavolta falloso da parte di Tramacere, fallo in favore dello Studio Cesaroni. Battuto subito, Bastianini non si gira. Tiberti, allora riparte il capitano Tuzzi che si porta fino al limite dell'area. Perde il controllo, può ripartire lo Studio Cesaroni. Valentini, Bastianini, tocco per Carcagnolo, se la porta sul sinistro, buono il servizio in mezzo all'area, ma alla fine è Pitruzzella che controlla. Salbucci, ottimo dribbling, ma secondo l'arbitro no, non è uscito il pallone, quindi Salbucci si imbola ancora in mezzo ed arriva il 4-2, azione pazzesca di Salbucci in mezzo, il tocco, e 4-2 al Granella. Realizza il 4-2 al Granella e va per la prima volta al doppio vantaggio in questo match. Ora vediamo se lo Studio Cesaroni ha la forza in questi 4 minuti finali più o meno di provare a rimettere in piedi il match. Qui da lontano arriva la conclusione da parte di Salbucci, coraggiosa, finisce fuori, ha visto Gnagni non posizionato perfettamente. Prova a ripartire ancora lo Studio Cesaroni, non arriva a controllare Bastianini. Passati i minuti, Tiberti dal limite ne ha 3 incontro, non ha mai smesso di pressare il Real Granella, condizione fisica straripante, ti spiega questo primo posto tra condizione fisica ed un'ottima organizzazione di gioco. Ancora spinge sulla destra, da quest'altra parte è pronto a raccogliere il passaggio Salbucci, non lo vede il suo compagno, rimanerà Salbucci, poi arriva questa conclusione da parte di Tramacere, nessun problema. Gnagni che ha già servito o provato perlomeno a servire Bastianini, pallone che scivola in fallo laterale, ancora rimessa Real Granella che arriva sul fondo, rimessa ancora per Studio Cesaroni, battuta Bastianini, si gira bene il numero 5, cede per Carcannella, rimessa ancora Pitruzzella, Zaccagnini tenta l'1-2, si proietta in avanti, ancora Zaccagnini con grande generosità, mantiene il pallone in campo, forse un tocco di palla, non lo avvisato l'arbitro, Zaccagnini alla fine la blocca Gnagni.
Bastianini vede lo spazio, prova la conclusione ed arriva il 3-4, tripletta per il numero 5. Un minuto alla fine, lo Studio Cesaroni ha solo un gol di svantaggio. Assisteremo a 60 secondi più recupero di grande passione. A tutto l'arbitro. Vediamo se Real Granella proverà a gestire il match o a riversarsi comunque in avanti alla ricerca del gol della tranquillità. Ottima giocata difensiva qui. Raccolta però da Tramacere. Dal limite, la conclusione, Gnagni si inserisce Tramacere, ancora Gnagni miracoloso. Vicino al 5-3 Real Granella, ma Gnagni suggella una super prestazione con un'altra parata degna di nota. Quindi nel tempo regolamentare vediamo quanto recupero ci sarà. Lancio di Pitruzzella. Gnagni lascia fuggire il pallone. 2 minuti alla fine, decretati al direttore di gara. Ancora Gnagni. Lungo lancio, Bastianini che cerca Valentini. Apprensione nella panchina del Real Granella. 3 punti che consentirebbero di restare sempre più prima. Tanto arriva la conclusione vicino al gol da parte di Carcagnolo. Pitruzzella. Ci sarà ancora da recuperare perché ha sbagliato la rimessa dal fondo Pitruzzella. Adesso va con le mani, quindi sicuramente qualche secondo in più. Buono qui il tocco con il tacco. Zaccagnini se la porta sul sinistro. 3 avversari intorno al numero 3 che alla fine perde palla. Ultima occasione probabilmente per lo Studio Cesaroni. Lunghissimo con i piedi Gnagni in area di rigore, cerca lo stacco Bastianini anticipato da Ruggero, poi prova a rimettere ancora questo pallone in mezzo il numero 7. Controlla il Real Granella, Tramacere in mezzo al campo, lob sulla destra, perde secondi preziosi il Real Granella. Ancora Tramacere dal limite, prova la conclusione col sinistro che finisce fuori. C'è ancora da giocare secondo il direttore di gara Tiburzi. Pallone sporcato ed arriva il triplice fischio. Altri 3 punti per il Real Granella che va a quota 18, ma onore allo Studio Cesaroni che ha tenuto la partita in gioco fino alla fine.